C'è la tua bambina, vai a scegliere! Enzo, devanzano tre numeri di scarpe! Guarda la butta quella! Un po' di activia, no? Prima di andare in scena! Gio, tu no! Gio, quebra mano! Guarda la guardia! Guarda, guarda! Guarda! Guarda, guarda! la devi buttare, la devi buttare la devi buttare, la devi buttare